sullo stradale dei comisani per vittoria nel silenzio della natura circostante trovi il ristorante pizzeria al vecchio palmento al vecchio palmento mangi bene e ti senti in pace benvenuti al meteo previsione di giovedì 26 aprile torna il bel tempo venti deboli moderati temperature in aumento grazie al consolidamento dell'alta pressione afro mediterranea sullo stradale dei comisani per vittoria nel silenzio della natura circostante trovi il ristorante pizzeria al vecchio palmento al vecchio palmento mangi bene e ti senti in pace it's been a long old trouble